I gatti sonde teboli Non sono stato io Faccio conti di antipa qua Siamo arrivati Scoo, sco, scuderoni Con il bus in tangenziale Andiamo all'Aster a comandare Vai Beppe! Il cervello di Namecciano spappolato Ma andiamo a dare uno schiaffo allo chef Aspetta che avevo con il Dragon Shary Animali, animali, benvenuti in questo mio nuovissimo video Finalmente parto per la mia prima volta a Londra Però ho registrato davvero troppo Quindi oggi avrete la prima parte Nel caso vorreste la seconda Sopriamo i 30.000 mi piace sotto questo vlog leggendario E godetevi tutto il video Buona ignoranza E buona visione Uè! Bellate ragazze e ragazze Sono Anime bentornati Aiuto! Ho dato una piedata alle carte Pokémon Anche le carte possono ferirti Bentornati in questo nuovo vlog Il primo vlog di un viaggio O comunque di qualsiasi posto dove andremo in giro del 2017 Sono veramente euforico Come potete vedere sto preparando lo zainetto E tra l'altro non ci avevo neanche fatto caso Ma il tappeto è proprio il posto dove andremo Ovvero l'Inghilterra Sì perché ci hanno invitato a provare La nuova console di Nintendo Nintendo Switch E quindi andremo a Londra lì un giorno e mezzo Però io non vedo l'ora di vedere Londra e non ci sono mai stato Tra l'altro qua c'è il nuovo iPad Che appunto avete visto nei video Ci sta mamma e papà sempre sul portafoglio E ho comprato La nuova GoPro 5 Tra l'altro questa qua è pure impermeabile Quindi non ha bisogno della custodia Fino tipo a 10 metri di profondità Però non posso portarla Perché l'ho appena acquistata E ci sono le batterie ancora scariche Che sto appunto mettendo in carica qua Tra pochissimo prendo il taxi Così andrò a incontrare gli altri Che non vedo da veramente tantissimo tempo Gli ho anche fatto i regali di Natale Non glielo ho ancora dati Quindi Poi lo vedrete nel prossimo video Gatto Tu sorvegliare camera mia O io sgossare Tu intiendes? No si continua a fare i cazzi suoi si lava Ciao Salem Adesso andiamo a salutare quell'altra Che se mi schianta con l'aereo Almeno l'ho salutata Ciao Non stava dormendo Sveglia Din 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 Amore Ciao Io vado Cosa sei Diglett? Dammi un bacio Hai baciato un milione e seicentomila persone E non sono geloso Dammi un bacio Mua Almeno c'è Guarda la freddore Prendete un'aspirina Se no ve lo posso Allora perché mi hai dato un bacio Senza dirmelo Vuoi vedere come ti faccio a chiudere sto video? Dai Sono in mutande Ma Va bene Vedete sono veramente euforico Ho aumentato esponenzialmente Le visualizzazioni di questo video Con un culo Che problemi hai? Ok Dopo aver caricato sul mio profilo facebook Una foto bella ignorante Direi che è l'ora di partire Sono arrivato in aeroporto Animani di male Ma quanto freddo fa? E tutte le volte gli altri che dicono C'è un mo' viola C'è lento Sto ancora aspettando gli altri Ho mandato un messaggio a Suri Per chiedergli dove erano Lui mi ha risposto Che sono nella macchina Con lo zio di Fabi Jay Che ci guiderà lui Allora io Gli ho mandato un messaggio vocale Dicendogli Che sicuramente con la sua velocità Stratosferica Che arrivano domani mattina E perdevano l'aereo E nell'ultimo vocale Gli ho detto questo Mettigli la soundtrack Di Fast and Furious 7 Vedi come sgasa Potete starsi sicuri Che con quella canzone lì O si schiantano O arrivano subito Oh che benessere Sì ma non basta questo C'è anche questo Quando diavolo arrivano sti qua Aspetta Che cazzo Ma che cazzo Stavate partendo senza di me Aiuto Frotto infame Pure tu Stavate partendo senza di me Ma chi sei? Mi avete lasciato al McDonald Mi ricordo di te Chi sei? Cosa avete fatto alle vacanze senza di me Bastardi Tu non hai vacanze senza di noi Se tu hai capito italiani Sei ancora più albanese Ti ringrazio Stavate partendo senza di me Vi stavate dimenticando Dovete andare solo con i gatti Ma che cazzo stai dicendo? Vedrai quando te ne combino a Londra Io sono Eppri Stefano Eppri Stefano d'ora in poi Ma quella che gli è successo alla testa? Scusate che gusti sono Mentre la mappone Stop Dimentica perché Aspettate una cosa Ma si stanno chiudendo le porte? E papà dov'è? Zio dov'è papà? Sono io più quello Io non c'è papà Non si fidava a mandarmi da solo Lo sai? Ho detto che questa vacanza Per metterci una prova Ma io avevo già segnato sul blocnotte Di buttare giù papà dal Big Bang E buttiamo lo zio Se ce ne fanno Comunque per scaramenzia Papà ogni volta che viaggiamo Gli facciamo una cosa per portare fortuna Così che l'aereo non cada Solitamente infilo un dito Nel naso papà Però non c'è Quindi tocca a te Alla furia Si è fatto male ai testicoli? Ma sto coso quando è che prende il volo? La pista è libera Ah no ok raga Eravamo ancora sull'autobus Questo è l'aereo E dai raga Ci scantiamo Merde È diventata una statua Si è continuo Ah è vivo Respiri Ti racconto una cosa Che probabilmente molti sapranno già Di Giorgia Surry Voglio comprare questa cosa Il giorno dopo ce ne ha già due Ah si lui è un copiatore di idee Tutto quello che uno vuole Il mio tubo è cosa? Che ho comprato il tubo? Ho comprato qualcosa Ma questo aereo non sembra un aereo Sembra uno strip club Quando ora si vanno alla torna nuda? Saper mettere piede giù Saper mettere piede giù Questo qua c'è già stato quattro volte Non ci sono mai stato Inghilterra Le carti sono del temple Le carti sono del temple Ah raga Si è fatta una certa Il fornino che ci mettiamo nel fornino? Il machinators Il machinators Attenzione per proposta di vita E di sicurezza Non rimuovere l'unità Dalla posizione Se è possibile Da aprire Di cose di cacciute Ah è carino Va carezzato È cute Non sono stato io No è stata la cantina magica Ma allora sei vivo Io comunque direi di inaugurare l'onda Con il primo rotto Oh pirata sgancio al grano Ah però Grandi attributi Ma questo che è il Michael Schumacher Dei poveri No ragazzi qua Hanno forme avanzate di tecnologia Cosa sono questi pulmini? Che figata Questi qua Sono la sala d'attesa Per la sala d'attesa Stanno lì per tutta la vita Ragazzi laggiù ci sono Gli specchi servi delle mie brame Che è il più bello del riame Dagli rega In culamo se la borsa Di Mary Boppins Eccali qua Gli inglesi Iniziano già a essere strani Perché il biglietto Della metro È rosa Raga mi sa che non cambia molto Da Milano Guardate Minchia frate Guarda quello svapo Io faccio quello che voglio Tocchiamo una persona inglese Però ride Sembrano innocui Allora raga Noi dobbiamo andare qui Qui E ora siamo qui Però noi andremo All'arsenal Noi ora siamo qui Ah C'è proprio qua Solo questa strada qua Stefano guarda Se dicono che sta in mezzo Alle robe Può essere pericoloso E la penalità è fare O essere processati Qua ti ammazzano Voglio tornare a casa Qua ti muzzano la testa E stai cagato La faccia di chi ha perso Tutto nella vita Ma se ne batte comunque le palle O forse sta solo pensando A cosa dovrebbe mangiare dopo Sta facendo conquiste surri Ciottoline di riso gratis d'ora in poi Raga l'autismo sale altissimo qua a Londra Comunque Ragazzi non ha più bisogno degli occhiali Adesso c'è il cannocchiale Questo è il mio nuovo gioco Faghet Cosa vuol dire Ah lo so Qualcosa riguardo I fish and chips Ragazzi siamo ai campi del nord Qua ci sono i nani Gli elfi Troviamo Gollum Ora vi faccio vedere Le mie doti da mago Stefanino cambia colore Questa qui È la magia Che carino Il mio amico Che carino Non posso cambiare colore Che bello Non mi muovi Ma sto baciocco Ma è tutto rosso adesso Ma Magia è riuscita Faccio conti di anti Da qua Siamo arrivati Però dov'è la festa Dov'è il circo Il treno dei nani Se ne sta andando Ma che storia Cadi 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 Non è caduta No raga Io inizio già a sentire freddo Facciamo lo London Starter Pack Cappellino Go go gadget Cappellino Go go gadget Quanti Go go gadget Chiudi Adesso sono pronto Per l'ora Tanto mi ha sbagliato Fermata Cosa Ha sbagliato Lui Mi dice Assaggiranno Da qua Su io ti ammazzo Anche con i guanti E siamo pronti A far scattare L'ignoranza Ci siamo Che belli Palazzi Fatti così Oh ma loro Esistono veramente L'autobus di Harry Potter Ce n'è un altro Quello secondo È il cinese Forse Ricercato per omicidio Perché Photoshopareci La foto di Stefano Raga ma io pensavo Esistessi solo nei cartoni animati Sta roba Cioè cosa gira Gli danno 20 Ci danno Inca andiamolo a prendere 20.000 sterline Diventiamo ricchi Raga anche a Londra Si è fatta una certa Direi che è l'ora Di andare a cena Stefano Se sei veramente superman Dentro vai Entra e cambiati Sono super step Sono le cabine telefoniche Che si cambiano dentro E come mai non è ancora Azzuffato La G gioco Per le 20 sterline Sono in foto I 20.000 sterline Sei tutto rosso Sei dentro tutto rosso Oh la troia Minchia in questa camionetta Della polizia Ci fanno i festini Altro che Va che storia Il negozio della Ligo Il negozio degli M&M's Minchia non invidio Quelli che abitano qua Che rottura di coglioni Tutto il giorno Con i campanacci Delle mucche Mucche mia Fai figata Ci sono gli autobus Dappertutto M&M's che cadono M&M's che camminano M&M's stanchi Là in fondo M&M's che ti giudicano M&M's che ti danno le spalle Gli M&M's versione mates Ci sono anche gli M&M's battone Siete pronti al diabete Caramelle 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 Cioccolate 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 Invece c'è papà Che è proprio ignorantissimo Scu Scu Scuteroni Ragazzi mi hanno regalato L'MD E queste ci sono anche I cuoricini Che gentili Quelli di M&M's store Cioccolate Cioccolate Con il bus In tangenziale Andiamo a Leicester A comandare Vai Beppe Big Ben Fatto di Lego Guarda questo qua Sta cercando il cazzo Che gliene frega Questa è una delle cose Più fighe Che io abbia mai visto E fatta tutta di Lego Ragazzi siamo finiti In un posto Che ci sono intermittenze varie Roba di 50 anni Sì se non si era capito Siamo a cena comunque È asciuta al Vesuvio Quella roba lì Se sentiamo sto maccaroni Inciso È un che benessere Un che un malessere Ragazzi stasera ci divertiamo C'è questo guacamole Buona buona Ah raga ma questo non è un fish and chips Questo è uno squala in chips Beh ci sta anche la torta della nonna qua Preparata proprio dalla nonna La nonna della regina Sì che buono C'è il guacamole E c'è il velo di Namecciano spappolato Ma andiamo a dare uno schiaffo allo chef Aspetta che avevo quel dragon sherry Ragazzi è arrivato anche a me il fish and chips gigante Un pezzo è grosso come la mia testa Ma io sto fish and chips lo mangio all'italiana Ma raga mi sono riempito una mongolfera Mi scappa la caglia Però non si poteva dire di no al brownie leggendario Raga mi sto iberneando Non ci voglio più stare qua Aiuto Un like Una preghiera per anima Ah raga Siamo in taxi Questi sono comodi Anche tu sei comodo Ma comodo a cosa? Ma no Ma non venisse vedere un po' E' presente quei treni che c'è il sedilino Che se alza e si abbassa E' un posto per gli sfigati Ecco Sembra un po' la papà mobile Tiriamo fuori la mano E facciamo il papa aspetta Ciao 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 Ciao